Preghiera della Sera O Maria, Madre mia amabilissima, io, Figlio tuo, mi offro oggi a Te. Consacro per sempre al Tuo cuore immacolato la mia vita, il mio corpo con tutte le sue miserie, la mia anima con tutte le sue debolezze, il mio cuore con tutti i suoi affetti e desideri, tutte le preghiere, fatiche, amori, sofferenze e lotte, in special modo la mia morte. Tutto questo, Madre mia, lo unisco per sempre alla Tua fede e al Tuo amore che portano a Gesù. Proteggimi come Figlio tuo e non abbandonarmi fino a quando io non sia con Te nella gloria. Amen. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.